Buonasera e ben ritrovati a Sette Sera. Continuiamo a parlare del nostro paese, ora ci dedichiamo al mercato immobiliare, cerchiamo di capire soprattutto come sta. E allora da subito il benvenuto a Bruno Vettore, amministratore delegato di Tri Real Estate. Buonasera e benvenuto. Buonasera a voi. Allora, questo in verità è un bentornato perché lei ci è già venuto a trovare nel corso della scorsa stagione e abbiamo tenuto sott'occhio, diciamo, il mercato immobiliare. Allora adesso è arrivato il momento di fare un bilancio di questo 2012, ormai è finito, cerchiamo di tirare un po' le somme, insomma, come è andato e come si sta muovendo in questo periodo. Sì, diciamo che per quanto riguarda il settore immobiliare i dati si riferiscono al primo periodo, ecco, e obiettivamente non sono dati molto buoni perché si rileva una flessione del numero delle compravendite. Ciò non vuol dire che l'interesse per l'acquisto della casa non sia sempre alto, perché per le famiglie, per le giovani coppie o per tutti coloro insomma, interessati a mettere radici, la casa viene sempre al primo posto. Certamente l'incertezza sociale, politica, economica provoca una modalità di avvicinamento all'acquisto della casa diciamo un po' più lunga e sicuramente un po' più difficoltosa. Allora una cosa che metteva veramente in difficoltà per quanto riguarda il fatto di pensare ad una nuova soluzione abitativa era anche la difficoltà in aumento di ottenere dei mutui. E allora cerchiamo di capire se questa stretta creditizia si sta allentando, se ci può essere un piccolo spiraglio che dà un po' di sospiro a chi in questo momento magari da solo non ce la fa, ma con un piccolo aiuto sì. Sì, il tema è esattamente questo perché io direi il più grande problema, poi secondo il mio punto di vista è addirittura l'unico, però obiettivamente ci sono problemi anche di tipo fiscale, ecco, l'IMU o comunque un'attenzione diciamo, del fisco rispetto alle proprietà immobiliari, però a mio modo di vedere l'unico grande e vero problema è proprio quello dell'accesso al credito. Io non perdo occasione di ricordare che nel quinquennio diciamo dal 2000 al 2001 fino al 2005 e 2006 le banche hanno erogato a più non posso, ecco, addirittura con percentuali di intervento vicine al 100% rispetto al prezzo degli immobili, quindi hanno erogato in maniera un po' sconsiderata, naturalmente sempre con estrema umiltà, ma se possiamo permetterci di dirlo. Adesso assistiamo a una sorta di effetto polare, cioè esattamente il contrario. Coloro che pur avendo i requisiti per comprare casa sul piano reddituale e magari chiedono degli interventi anche fino al 60-70% hanno delle difficoltà molto forti perché le politiche creditizie delle banche sono estremamente rigorose, a mio modo di vedere troppo, e quindi non favoriscono l'erogazione di mutui e tutto questo frena evidentemente l'acquisto perché un conto è poter acquistare con un mutuo che ti permette di pagare in 10 anni, 15 anni, 20 anni, dando magari un acconto del 10, 15, 20%, un conto è dover dare un acconto del 50% e avere forse il mutuo per la restante quota. Insomma, e tutto questo rende estremamente difficoltoso l'acquisto di una casa, di un appartamento. Assolutamente, allora a questo proposito parliamo subito di prezzi e cerchiamo di capirne l'andamento, perché si temeva per chi soprattutto doveva vendere una caduta libera, invece poi questa caduta libera che aspettavano poi gli acquirenti forse non c'è stata del tutto. Cosa sta succedendo? No, una caduta libera non può esserci perché la caduta libera c'è quando ci sono i casi della cosiddetta bolla immobiliare, no? Stiamo parlando degli Stati Uniti, stiamo parlando della Spagna o stiamo parlando di mercati minori. In Italia non c'è e non ci sarà lo scoppio della bolla immobiliare perché i prezzi sono saliti, è vero, di parecchio, però in molti anni, almeno 6-7 anni. Adesso stiamo assistendo a una lenta discesa, i prezzi di anno in anno scendono di qualche punto percentuale, diciamo che in questo periodo si stanno assestando. Io credo che poi un conto sono i prezzi che si presentano al mercato e un conto poi sono i prezzi di definizione reale della compravendita, perché oggi si può acquistare con sconti sicuramente interessanti per gli acquirenti. Benissimo, allora lei ha parlato di acquisto, allora abbiamo detto prezzi assolutamente interessanti per gli acquirenti, ma forse allora chi invece vuole vendere deve tenere duro ancora un po', come si deve comportare? Ma diciamo che esistono due categorie di venditori, il venditore che vende tout court per capitalizzare un investimento e per investire in altro modo,
Ma esiste anche la categoria delle persone che vendono per comprare. Allora nel primo caso forse è bene attendere, ecco, perché si rischierebbe di incassare addirittura meno del prezzo di acquisto se avvenuto negli ultimi 4-5 anni. Tenga conto che questa categoria è veramente limitata. La stragrande maggioranza dei soggetti, delle famiglie, delle persone invece vendono per comprare, no? Il soggetto che vende la casa piccola per comprare una casa un po' più grande o il soggetto che vuole acquistare una casa un po' più bella. In questo caso io non mi farei troppi problemi nel vendere perché paradossalmente se vendo a sconto acquisto a sconto, insomma, quindi questo appare una cosa un po' banale, ma quel 5, 10, 15, 20% che lascio nella trattativa di vendita evidentemente lo guadagnerò nella trattativa di acquisto, quindi questa considerazione che può apparire banale a volte frena i soggetti che devono vendere perché magari si arroccano su richieste, su pretese molto alte, non rendendosi conto che lo sconto che concedono è lo stesso sconto che possono negoziare loro quando vanno ad acquistare. Certo, assolutamente. Allora adesso invece ci spostiamo dalla compravendita alla locazione. Cerchiamo di capire se questo momento di crisi ha portato delle variazioni notevoli anche per questo. Ma il tema delle locazioni in quest'ultimo periodo, seppur a macchia di leopardo, ma ha portato delle soddisfazioni anche agli agenti immobiliari, alle persone che fanno opera di intermediazione come le nostre agenzie, perché capirà bene che molte persone che non possono avere un mutuo ma hanno necessità della casa, sto parlando delle giovani coppie, sto parlando magari di famiglie piccole che diventano più numerose, quindi non potendo accedere all'ottenimento di un mutuo si orientano sulla locazione. Certo. Questo ha reso il mercato della locazione in qualche caso, in alcune zone, non dappertutto, più effervescente, perché è ovvio che l'impossibilità di acquisto porta il fatto di dover necessariamente rimediare sulla locazione e quindi anche persone che avevano investito nella casa si sono trovate delle richieste di locazione da soddisfare. Quindi io direi che è un mercato abbastanza brillante, non dappertutto, ma in alcuni casi sì. Benissimo, facciamo un passo indietro, torniamo alla compravendita. Vorrei capire con lei se in questo momento più che in altri ci sono degli immobili più richiesti, ci sono delle tendenze anche di mercato di questo, magari abbiamo parlato di giovani coppie che magari non ce la fanno, di ragazzi che tendono a spostarsi, per esempio com'è il mercato che riguarda i monolocali, i bilocali, paga di più rispetto magari a quello delle grandi case? Beh, diciamo che il mercato più effervescente e dinamico è sempre quello degli appartamenti di piccola dimensione che sono anche i più accessibili, insomma i bilocali, trilocali che soddisfano chiaramente il target più rilevante di tutti gli acquirenti. Io però ritengo che l'elemento discriminatorio oggi prevalente sul mercato è l'acquisto di qualità. Essendoci molti immobili sul mercato e moltissimi tra l'altro di nuova costruzione, chiaramente l'acquirente o il potenziale acquirente ha una grande scelta e quindi si orienta solo su immobili che hanno una certa qualità. Sto parlando di finiture all'avanguardia, sto parlando di impianti certificati, sto parlando di certificazioni energetiche, non a caso sono più richiesti gli immobili in classe A, in classe B piuttosto che altri immobili. Quindi la parte più penalizzata del mercato in questo momento è quella di qualità meno interessante, quindi i vecchi immobili, le case di cortile o gli appartamenti in condominio magari non ristrutturato in tutti questi anni. L'immobile di qualità merita sempre attenzione e in linea di massima, seppur difficilmente con tempi un po' più lunghi, però si riesce a vendere. In questo periodo in cui comunque l'Italia ha difficoltà ed è noto anche all'estero, l'Italia sta diventando magari una fonte di interesse dal punto di vista immobiliare per altri paesi. C'è qualche straniero che decide che è il momento adatto per avere quella casa magari di vacanze che ha sempre sognato ma che non si è mai potuto permettere? C'è questa attenzione? Ci guarda al resto del mondo? Sì, diciamo che l'attenzione c'è sempre da parte dei mercati ricchi, e alludo al mercato dei paesi arabi, alludo al mercato dei russi, alludo al mercato diciamo, di queste economie che si stanno sviluppando in questo momento. È chiaro che questi acquirenti si rivolgono però a un target particolare, Certo. Alludo alle ville in Sardegna o alludo a degli immobili di particolare pregio
in Costiera Amalfitana o in Liguria, oppure immobili di lusso nei centri delle città di Milano, Roma, Firenze, Venezia. Quindi le richieste sicuramente ci sono. L'Italia è sempre considerato il bel paese, anche perché lo è, Sì, è un bellissimo paese, noi dobbiamo essere orgogliosi di essere nel paese che siamo, però è chiaro che il gusto di questi acquirenti e l'orientamento e l'interesse di questi acquirenti si rivolge solo a un mercato di nicchia un po' particolare. Assolutamente. Abbiamo un minuto prima di salutarci, lo dedichiamo a una piccola previsione, cerchiamo di capire se e quando il mercato si riprenderà. Ma diciamo che noi dobbiamo essere ottimisti per definizione proprio, quindi vorrei insomma spendere oggi una parola di ottimismo perché da una parte i dati non ci confortano, le banche non erogano mutui e quindi il mercato è sicuramente un po' fermo. Dall'altra parte però siamo confortati dal fatto che ci sono sempre decine di persone che vanno nelle nostre agenzie, centinaia di persone che chiamano le nostre agenzie e migliaia di persone che lasciano la loro richiesta nelle nostre banche dati informatiche che noi naturalmente gestiamo e sviluppiamo. Quindi a fronte di una difficoltà vedo che non viene meno l'interesse e quindi questo per noi è molto confortante. La ringrazio infinitamente, dottor Vettore, la aspetto per tenere monitorato il nostro mercato immobiliare, per aiutarci anche sempre a sperare che il positivo arrivi il più presto possibile. Allora ringrazio anche voi per averci seguito, adesso c'è un pochino di pubblicità e poi torna l'appuntamento settimanale con i motori e quindi Motorpad. Noi invece ci vediamo domani sera, buona serata a tutti.